Benvenuti a V12 Design. Parlare di auto elettriche è stimolante, è molto bello, però ho a volte anche la sensazione che possa diventare un po' ripetitivo e quindi lo voglio fare. Ma lo voglio fare perché proverò a darvi un angolo, a proporvi una innovazione che spero troviate particolarmente, come l'ho trovata io, particolarmente eccitante. Il vero problema nella adozione da parte del mercato, il vero freno nell'adozione da parte del mercato dell'automobile elettrica è, dovendo scegliere uno, il tempo di ricarica. Questo ancor più dell'autonomia. Se noi potessimo ricaricare l'auto elettrica in 5 minuti, come facciamo alla pompa della benzina, anche il tema dell'autonomia sarebbe completamente differente come gravità, come sensibilità. Però, oggigiorno, qualsiasi meravigliosa nuova automobile elettrica che si compri, sappiamo che se a un certo punto finiamo il carburante, dobbiamo aspettare 30-40 minuti. Poi ripeto, sapete che c'è una nebulosa di tariffe, kilowattaggi, voltaggi. Ok, però sappiamo che sono decine e decine e decine di minuti. Perfetto. Quello che mi è capitato in più di un'occasione, chiacchierando con persone, e sottolineo proprio con persone che non vengono al mondo del progetto, che non vengono dal mondo dell'automobile ancora di più, mi è capitato più di un'occasione che mi venisse posta con la freschezza di chi non sa, e lo dico in senso positivo, la domanda seguente: ma perché non sostituiamo le batterie quando sono scariche e le sostituiamo con un pacco nuovo? Esattamente come facciamo con l'orsetto, giusto? Con i giocattoli. Questa domanda così apparentemente ingenua e così in parte però geniale venne affrontata in effetti da Tesla alcuni anni fa. Andiamo indietro abbastanza nella giovane storia di Tesla, che presentò un concept, del quale peraltro c'erano alcuni video su YouTube, per il quale una vettura Tesla con le batterie scariche veniva posizionata su una piattaforma particolarmente attrezzata che smontava il pacco batterie da sotto il pianale e lo sostituiva. Peraltro, teniamo presente che già oggi a livello progettuale, in maniera asintotica, dal punto di vista telaistico, tutte le batterie delle automobili elettriche sono sotto il pavimento, diciamo, un po' banalizzando, e quindi neanche farlo posto in una posizione particolarmente vantaggiosa per la sostituzione. Ok. Tesla affrontò questo concept, però in effetti da allora non se ne è fatto più nulla e Tesla, come altri produttori, scusate, utilizzo Tesla come esempio, continuano la propria gara nel miglioramento delle batterie, nell'ottimizzazione dei consumi, nell'incremento della capillarità della rete e via dicendo. Acceleriamo e avvolgiamo il nastro e arriviamo ad oggi. NIO, N-I-O, è un brand cinese con un trascorso un po' travagliato, come a volte capita alle start-up nel mondo dell'automobile, perché è un settore talmente intensivo nell'utilizzo di capitali che a volte la mancanza di fiato finanziario si può far sentire. Comunque oggi NIO è una realtà in Cina operante e quello che vi racconto non è un concept. Può accadervi, se il Covid vi lasciasse in pace e vi permettesse di andare a Shanghai, lo potreste vivere direttamente. ES8 è un bel SUV molto moderno, dagli interni particolarmente accattivanti, elettrico, di produzione NIO, di dimensioni importanti, di prestazioni, di prestigio. Supponiamo che lo stiamo guidando in giro per Shanghai, ci accorgiamo che la carica dei nostri accumulatori è scesa sotto un certo livello e con la app, oltre che con l'infotainment di bordo, verifichiamo la stazione più vicina, verifichiamo lo stato, quindi se ci sono altre persone, macchine prenotate, eccetera, eccetera, quindi prenotiamo la nostra sessione di ricarica. Arriviamo, invece di vedere la solita distesa di colonnine, come a volte invece ci capita di vedere, c'è una specie di garage, un piccolo edificio grigio, scendiamo dalla vettura, l'addetto della NIO prende la nostra automobile, fa una manovra e la fa lui, perché questo garage nel quale ripone la vettura è in realtà un automa piuttosto sofisticato e quindi non sarebbe carino che noi in retromarcia andassimo a sbattere su qualche organismo complesso, perché posizionata la nostra vettura quasi scarica al posto giusto, improvvisamente, sceso l'occupante, sceso l'addetto della NIO, dal basso vengono svitati i punti di attacco del pacco batterie,
pacco batterie, tipicamente mezzo tonnellata, sapete, di materiale, viene smontato, una rototraslazione lo fa uscire, lo fa riporre nel magazzino di ricarica, dove con i tempi necessari si andrà a ricaricare, e immediatamente ci viene portato un nuovo pacco batterie che, tac, in maniera automatica viene fissato, agganciato meccanicamente e elettricamente sotto la nostra vettura, il tutto in meno di 3 minuti. A questo punto noi possiamo togliere il disturbo e ripartire. Peraltro, se abbiamo comprato la NIO, l'S8 lo facciamo pure gratuitamente, oppure ci sono dei costi. Questo, l'aspetto commerciale è poco male. La cosa incredibile è che non è un concept, questa è la realtà. NIO oggi propone come propria interpretazione della logica di ricarica, dà una forte spallata alla famosa paura di prima. Non voglio restare 40 minuti bloccato ad aspettare la mia ricarica 25, 29, 32. Ovviamente la rete di NIO dovrà crescere e lo faranno in proporzione alle vendite per evitare di avere una coda di macchine che devono ricevere questo trattamento, ma questo è un tema di dimensionamento della rete. Ma dal punto di vista tecnologico, non so come la vediate e nello spirito Sparks lascerò a voi valutare, approfondire, capire e formare un'opinione propria per vedere se sia questo la famosa goccia che fa positivamente traboccare il vaso nel desiderio di adozione di vetture elettriche da parte dell'utente finale in maniera molto più diffusa. L'ho trovato uno spunto estremamente interessante, uno perché mi ha ricordato di quelle persone con le quali mi è capitato di parlare, così lontane dal mondo delle progettualità, che mi posero con questo candore la domanda che magari da progettista o da tecnico uno rischia di etichettare come una sciocchezza. E questo spirito Sparks, ricordiamoci sempre che la conoscenza a volte porta anche un po' un irrigidimento in quello che sappiamo. E questo prima riflessione. Seconda riflessione, cavolo, c'è qualcuno adesso che in Cina offre sul mercato una tecnologia che potrebbe veramente ribaltare o accelerare il percorso che la vettura elettrica sta facendo nel venirci incontro come utenti finali. Ovviamente formulate la vostra opinione, documentatevi, siate in disaccordo, è sempre benvenuto e ci vediamo al prossimo video di C-Sparks. Ciao!